Noi donne siamo più grandi noi, ecco. Noi facciamo tante cose. La vera autonomia è molto importante. Ogni giorno fare le pulizie, si vuole che cucinare, poi chiudere la casa, la nuova casa. Io vado avanti per sempre, tutta la mia vita. È importante per noi avere celebrato la giornata della donna con questo incontro con Giulia, un percorso per una vita indipendente. Ricordiamo anche che oggi è significativo per il fatto che ricorre quest'anno i 70 anni per il voto alle donne, il suffragio universale, quindi un motivo in più per dire che l'Italia sulla esperienza di autonomia delle donne, di ruolo delle donne, ha solo da guadagnare. Per l'8 marzo la presentazione di un libro che vede una ragazza giovane, una ragazza brillante, impegnata in svariate attività, quindi da quelle che sono le attività della cultura, della musica e di tutto il resto, ma soprattutto un esempio anche per molte coetanee, sia il biglietto da visita più bello che potevamo oggi proporre come 8 marzo. Una storia vera di come una persona con delle difficoltà però può fare una vita normalissima, una vita indipendente. Noi stiamo investendo molto su vita indipendente per le persone appunto che sono in difficoltà o che hanno disabilità, e quindi vuol dire reinserimento lavorativo, vuol dire reinserimento scolastico, vuol dire piena autonomia. Ci sono 11 progettualità per il 2016 finanziati anche con contributi nazionali che vanno in questa direzione.